ciclone inverno. Vedi tutto che viola e oro e molle, direi quasi rigurgita, rigurgita. Non si trattiene, è contento, è maturo nel dar figure, strappare figure, altre figure, in viola e ori. A spuntare ori considera, poni mani, affacciati, prendi nota, a cuore, a carico. Sii una qualche violenza per tenere a cuore. Sii nel prossimo a tu per tu col remoto del viola. Sì, violenza in questa gola. Ascolto nuotando tutta questa violenza, così prima e increata da essere innocente, ma non meno assassina, nell'oro e nel viola. C'è il boccio, il tocco, lo sfascio, viola di no, no, no. Lo scampanio del predicente. Viola è il mio carpire interleggere. Fa carico, fa massa, va in massa oro e viola. Tutta per te questa trasparente mania di destrutturazione. Ma issi là sopra la tavola, il sopravvissi. E la macchia di sangue che balti mi allevava come letame viola, mi torceva in sé, mi aveva perso a sé letame. E tu, nell'intimo del mio oro mi attendi, e io, nell'intimo del tuo oro mi vagheggio. È troppo lieve, ambrosiacamente versato come etere per essere oro. È troppo lontano per essere vostro. Eppure nulla è più nido di questo infinito perfuso in oro, zappettato via per il campo d'ozono. Anticiclone, inverno, sostanza in cui eternità circolerebbe, godrebbe, farebbe tutt'uno con lo spaventapasseri, solo ma abilitato abitante del colle, in tutti gli ori, gli azzurri, le incistate astinenze, viola, l'incontinenza senza pari, viola, le erratiche verità, gli sgranocchianti e le arrampicanti, attento a chi impugna il tomahawk, a chi si attesta a malapena sul guanto, e senza pari a turbazioni, scadute dai lunari terreno di gola in gola. Raccolgo, è certo, nel bello dello stordimento, col più granulato impetrare, quanto v'è di silenzio, ed è tanto, dove si forma l'intorno e s'apprima ad altri sottili doveri e diritti, o nelle sperperate del greto tesaurizzazioni, cui vitreo cupo s'avvena quanto v'è d'acqua, ed è tanto. Orientata da folli fierezze ed efficienze, e cupi idiomi, precipitata entro l'idioma a moltiplicarne le spine e i ghiaccioli. Pare che rarità fischi tra i dischi del vento e staffilano tutti quei vinchi piegati nel greto, ma misteriosissimamente ribelli. Qualunque e dovunque cosa in vecchiezze s'allevia, davanti a ciò che vecchio non sarà mai né mai, è meno insecchita di quel che tutto l'intorno si creda. Sterile non perde brio, feconda in esempi si stempera.
e la luna facella fride e galaverna nell'abbassarsi del sì di passata inopinata con opposizione come facendosi animo da dove più digiuna è la montagna sorti guadagna immobile sia sul pendio più addio. E senza più borghi né viali, la pianura era come più immutandosi oscura, ma soffice anche di azzurri, viola, verdi messi, ma anche mogli di porti prima inesistenti, e tutto era spalancato finalmente in un instancabile nord. Al nord mi connaturavo, mi intuivo avanzando, non verso le mai più state, mai più denteggianti Alpi, ma gli slarghi illimitanti di una baia di Hudson. Mi coinvolgevo in nuovi stupendi problemi, mi liberavo per entro il gran fare e farsi del mondo. Ammirevolmente fecondo di scoscendimenti, presagi, nive solimpici, 24.000, tutti grigi ed azzurri, fino agli assù scompaginati cieli, già glorie, già fosti, già udesti. La vera lingua è in altra, all'ultima lateralità. La lingua è ora fuori idioma, lì cordei, delle disancorate singolarità paludescenti di baia in baia e inflettersi, deflettersi là tra cicloni e anticicloni, qui dove mai erano le canne fugaci felici mi incitavano a credere, a sommuovere nel folto, mi facevano lo sgambetto acqua e messi, così che io uscendo capovolto dalla pista di alti acri vedessi 24.000 fino allo zenite e concavi parossismi di purezza, gioie e dolori di insufferimento, fluidi, già furori, torpori. O intrigato e pur desolatamente soave morire ad Sognano, mi sconosciuta prima zona di ogni zona, nubi sì, nubi no, di candori, rossori, indolori, gioie, in smarrimenti, in voraginose acquisizioni. Zonnimi, connimi! Sapevo allora come non mai, scrutavo che là era la mia, la convergenza delle patrie, e non accettavo perché da tal patria, da tale idiom, fossi stato dimenticato, perché fossi stato messo in causa e via rintuzzato, nutrito, affamato. Così nei tempi di quella sera già bufera, solus ad solam. Non meraviglie. Non meraviglie. Di nessun genere, se io mi ricordo col massimo understatement di quando ero Dio. Ciò avveniva a tratti del tutto casualmente e bastava solo una lieve possibilità di incidenza e in un certo modo di metter mano, di metter unghia o tirar su quel naso. Quando ero Dio qualcosa di simile, durare eternamente era tanto ovvio da non poter nemmeno pensarsi tale. Combaciato talmente come una luce di me stesso, piccola, indifferente, schiva nella sua assoluta totalità. Così che durare, eterno, forse non del tutto in gioia ma senza noia. Ma convinto come l'azzurro, dietro le viti infogliate dell'agosto, chine sopra mille varietà di ossidi
e glori di marine di qualche cosmo. Era un gioco da principianti, da mendicanti in sosta sulla strada usata. Ne presiedevo il mondo né ad alcuno. Soltanto non stancarmi di me era e sarà ben ragionevole, tangibile, ed era tutto. E se non sono sempre Dio qui, è perché so bene che questo mondo non mi riguarda abbastanza. Pur se mi ha preso, ma da esso quella mia sfugge e sembra inerte lontananza. Da quella traggono memorie, tracce, sicurezze, che taluno direbbe paranoide tracotanza, ma in fondo non sono che poco diverse, di poco diverse da quelle di tanti che mi incontro d'intorno, ignari di religioni, fondatori tuttavia di proprie religioni ad ogni spunto, fiato, passo, che non sanno di essere con Dio, Dio è pure lo suo, in quanto essi sostano, camminano dentro l'azzurro, i segreti, gli ossidi, e arrivano alla marina immaginando se stessi. Io soltanto, poi di più, serie e serie di letalità mai cicatrizzate sul mio dorso, così totale che non so più dove mai arrivare.